Benvenuto o benvenuta in un nuovo video di Italiano in 3 minuti per imparare l'italiano in modo semplice e veloce. Questa frase è corretta? No. In questa frase ci sono due informazioni contrastanti. Ho studiato, che indica un'azione finita, conclusa, e da 3 anni, che indica un periodo che non è concluso. La preposizione da con valore temporale indica l'origine, l'inizio di un'azione, ma non la fine. L'azione non è conclusa, quindi non possiamo usare il passato prossimo. Quindi c'è un'incongruenza. Come possiamo correggere questa frase? Dipende. Studio ancora l'italiano adesso? Oppure è un'azione conclusa nel passato? Se l'azione è conclusa, mantengo il verbo al passato prossimo, ho studiato, ma userò la preposizione per, che in questo caso introduce un periodo di tempo definito, concluso. Ho studiato l'italiano per 3 anni nel passato. Periodo finito. Abbiamo abitato a Milano per 2 anni. Questo vale anche per il futuro. Introduciamo sempre un periodo di tempo concluso. Lavoreremo qui per 6 mesi. Concluso. Se l'azione è in corso, useremo la preposizione da. Nel nostro primo esempio, studio l'italiano da 3 anni. Ho cominciato 3 anni fa e studio ancora. In questo caso in italiano usiamo il presente indicativo. L'azione non è conclusa perché io insegno ancora adesso l'italiano. Guarda questa frase al passato. Quando ci siamo conosciuti, abitavo a Ferrara da 17 anni. Anche in questo caso la preposizione da introduce un periodo di tempo che non è concluso. In quel momento abitavo a Ferrara da 17 anni, ma ho continuato ad abitare a Ferrara. Per concludere, la preposizione per introduce un periodo di tempo definito, concluso, e l'azione stessa è conclusa. Ho insegnato l'inglese per 3 anni. Nel passato. La preposizione da con valore temporale invece indica un'azione che non si è ancora conclusa. Insegno l'italiano da 7 anni e continuo a insegnarlo. È tutto chiaro? Se vuoi puoi fare degli esempi nella sezione dei commenti qui sotto. Ci vediamo al prossimo video.